Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, schiarite con transito di velature sparse. In montagna, molte nubi con deboli fiovigini. Nel pomeriggio, sulle coste, nubi e schiarite con possibili fiovaschi. In montagna, cieli coperti con piogge battenti. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, cielo nuboloso con solo qualche breve schiarita. In montagna, bel tempo, con cieli sereni.